Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo un brano di ultimo, molto richiesto, che è Peter Pan, Vuoi volare con me? Bene ragazzi, questa canzone si compone di due accordi solamente all'inizio, che sono Sol maggiore, quindi se questo è il Do, Do Re Mi Fa Sol, Sol Si Re formano il Sol maggiore e poi il Re maggiore, quindi questo è il Re, Re Fa Diesis La e fa così. Impegni e ritardi, avere un ruolo fra i tanti di tutti, sentirmi parte di un gruppo, vuoi volare con me? Sempre Sol e Re. Vuoi volare con me? Vuoi volare con me? Vuoi volare con me? Come Peter Pan. Allora qua a questo punto mette un accordo nuovo che è il Si Minore e poi ci sarà soltanto un altro accordo nuovo che è il La maggiore. Quindi se questo è il Do, Si Minore è formato da Si Re Fa Diesis e andando ancora indietro accanto c'è il La, Do Diesis e Mi formano il La maggiore. Quindi farà come Peter Pan. Il Re l'ho preso qua perché era più comodo, visto che questo è più lontano, però insomma gli accordi si possono prendere all'altezza che vogliamo, non ha importanza. Poi la canzone va avanti sempre allo stesso modo, con gli stessi accordi, fino alla fine. C'è anche questa parte, ma gli accordi sono uguali. Intanto volo, c'è un fiume qui sotto, mi porta verso il tuo atteso ritorno, ti segui tu sei già pronta a volare, ti prendo, siamo parte del mare, vuoi volare con me? Vuoi volare con me? E poi si ripete tutto come prima. Bene, come abbiamo visto anche questo era un brano semplice da suonare al pianoforte. Io vi lascio comunque in descrizione un link su dove trovare il testo con gli accordi, poi due puntate dedicate a imparare gli accordi al pianoforte ed in più la diteggiatura per entrambe le mani. Ciao ciao, alla prossima!